Non conobbi legami, allo sbaraglio andai, a godimenti ora reali e ora turbinanti nell'anima, andai dentro la notte illuminata. Mi abbeverai dei più gagliardi vini, quali bevono i prodi del piacere. Che aspettiamo raccolti nella piazza? Oggi arrivano i barbari. Perché mai tanta inerzia nel Senato? E perché i senatori siedono e non fan leggi? Oggi arrivano i barbari. Che leggi devono fare i senatori? Quando verranno, le faranno i barbari. Perché l'imperatore si è levato così per tempo e sta solenne in trono alla porta maggiore incoronato? Oggi arrivano i barbari, l'imperatore aspetta di ricevere il loro capo e anzi ha già disposto l'offerta d'una pergamena e là gli ha scritto molti titoli ed epiteti. Perché i nostri due consoli e i pretori sono usciti stamani in toga rossa? Perché i bracciali con tante ametiste, gli anelli con gli splendidi smeraldi luccicanti? Perché brandire le preziose mazze coi bei ceselli tutti d'oro e argento? Oggi arrivano i barbari e questa roba fa impressione ai barbari. Perché i valenti oratori non vengono a snocciolare i loro discorsi come sempre? Oggi arrivano i barbari, sdegnano la retorica e le arringhe. Perché d'un tratto questo smarrimento ansioso? I volti come si son fatti seri? Perché rapidamente le strade e piazze si svuotano e ritornano tutti a casa perplessi? S'è fatta notte e i barbari non sono più venuti. Taluni sono giunti dai confini, han detto che di barbari non ce ne sono più. E adesso, senza barbari, cosa sarà di noi? Era una soluzione quella gente. Stanno i giorni futuri innanzi a noi come una fila di candele accese, dorate, calde e vivide. Restano indietro i giorni del passato, penosa riga di candele spente. Le più vicine danno fumo ancora, fredde, disfatte e storte. Non le voglio vedere. M'accora il loro aspetto, la memoria m'accora il loro antico lume e guardo avanti le candele accese. Non mi voglio voltare, ch'io non scorga in un brivido, come s'allunga presto la tenebrosa riga, come crescono presto le mie candele spente. Volevo appenderla a un muro della stanza, ma l'umidità del cassetto l'ha guastata. Non la metto in un quadro, questa foto. Dovevo conservarla con più cura. Queste le labbra, questo il viso. Ah, per un giorno solo, per un'ora solo tornasse quel passato. Non la metto in un quadro, questa foto. Mi fa soffrire vederla così guasta. Del resto, se anche non fosse guasta, che fastidio badare a non tradirmi. Una parola o il tono della voce. Se mai qualcuno mi chiedesse chi era. Dodici e mezza. È volato il tempo da che accesi la lampada alle 9 e mi sedetti qui. Sedevo senza leggere, senza parlare. E con chi mai parlare, solo qui in casa? L'effigie del mio giovane corpo, da che accesi la lampada alle 9, venne a trovarmi e a rammentare camere chiuse, profumate e piaceri trascorsi,
che piaceri audaci. E in più mi riportò davanti agli occhi strade che ora sono irriconoscibili, locali pieni di movimento e ormai spariti, e teatri e caffè del tempo andato. L'effigie del mio giovane corpo venne a portarmi anche ricordi tristi, separazioni, lutti familiari, sentimenti dei miei, sentimenti dei morti, tenuti in così poco conto. 12:30. Com'è volato il tempo? 12:30. Sono volati gli anni. Comunque non poteva durare a lungo. L'esperienza degli anni me lo insegna. Ma troppo presto, però, intervenne a porvi fine il destino. Fu breve quella bella vita, ma come furono intensi i profumi e in quale straordinario letto giacemmo e a quale piacere concedemmo i corpi. Una risonanza di quei giorni di piacere, una risonanza di quei giorni mi raggiunse, qualcosa del fuoco della giovinezza di noi due. Ripresi in una lettera e più volte la rilessi finché mancò la luce. Poi malinconicamente uscii sul balcone, uscii per mutare i pensieri, guardando almeno un po' dell'amata città, un po' di movimento nella strada e nei negozi. Questa era la cosa eccezionale in lui, che malgrado la sua dissolutezza e la sua notevole esperienza in amore, e malgrado l'abituale armonizzarsi dell'atteggiamento e dell'età, c'erano momenti, benché rari ovviamente, che dava l'impressione di carne pressoché intatta. La bellezza dei suoi 29 anni, così spesso assaporata dal piacere, a volte faceva pensare paradossalmente a un efebo un po' goffo che per la prima volta affida all'amore il corpo immacolato. Questa camera, come la conosco? Questa e l'altra contigua sono affittate adesso a uffici commerciali. Tutta la casa, uffici di sensali e mercanti e società. Ah, quanto è familiare questa camera. Qui, vicino alla porta, c'era il divano, un tappeto turco davanti e accanto lo scaffale con due vasi gialli. A destra, no, di fronte, un grande armadio a specchio. In mezzo, il tavolo dove scriveva e le tre grandi seggiole di paglia. Di fianco alla finestra c'era il letto, dove ci siamo tante volte amati. Poveri oggetti, ci saranno ancora, chissà dove. Di fianco alla finestra c'era il letto, e lo lambiva il sole del pomeriggio fino alla metà. Pomeriggio, le 4. C'eravamo separati per una settimana. Ahimè, la settimana è divenuta eterna. Hai detto, per altre terre andrò, per altro mare, altra città più amabile di questa, dove ogni mio sforzo è votato al fallimento, dove il mio cuore come un morto sta sepolto. Ci sarà pure. Fino a quando patirò questa mia inerzia? Dei lunghi anni, se mi guardo attorno, della mia vita consumata qui, non vedo che nere macerie e solitudine e rovina. Non troverai altro luogo, non troverai altro mare. La città ti verrà dietro.
andrai vagando per le stesse strade, invecchierai nello stesso quartiere, imbiancherai in queste stesse case. Sempre farai capo a questa città. Altrove, non sperare, non c'è nave, non c'è strada per te. Perché sciupando la tua vita in questo angolo discreto, tu l'hai sciupata su tutta la terra. In queste tenebrose camere, dove vivo giorni grevi, di qua di là ma giro per trovare finestre. Sarà scampo se una finestra s'apre. Ma finestre non si trovano, o non so trovarle. Meglio non trovarle, forse. Forse sarà la luce altra tortura. Chissà che cose nuove mostrerà. Dire vorrei questo ricordo, ma se così spento, quasi nulla resta. Lontano, ai primi anni d'adolescenza, posa. Pelle di gelsomino. E la sera d'agosto, agosto fu? Ormai ricordo appena gli occhi. Azzurri, forse. Oh, azzurri, sì. Come zaffiro, azzurri. Fermarmi qui, per vedere anch'io un po' la natura, luminosi azzurri e gialle sponde del mare al mattino e del cielo limpido. Tutto è bello e in piena luce. Fermarmi qui e illudermi di vederli, e davvero li vidi un attimo appena mi fermai, e non vedere anche qui le mie fantasie, i miei ricordi, le visioni del piacere. Ogni tanto lui giura di cominciare una vita migliore, ma quando viene la notte a tentarlo, con le promesse e con le sue lusinghe, ma quando viene la notte che domina la carne, a quei piaceri consueti del corpo che desidera, che vuole, perdutamente ancora s'abbandona. E se non puoi la vita che desideri, cerca almeno questo per quanto sta in te. Non sciuparla nel troppo commercio con la gente, con troppe parole in un viavai frenetico. Non sciuparla portandola in giro in balia del quotidiano, gioco balordo degli incontri e degli inviti, fino a farne una stucchevole estranea. Di conservarle, sforzati, poeta, anche se poche sono che s'arrestano, le tue visioni erotiche. Semicelate, inducile nei versi. Di possederle, sforzati, poeta, quando dentro la tua mente si destano, la notte o nell'avvampo del meriggio. Mentre scendevo l'ignobile scala, tu entrasti dalla porta e per un istante vidi il tuo volto sconosciuto e tu vedesti me. Subito mi nascosi per non farmi vedere di nuovo e tu passasti rapido nascondendo il volto e ti infilasti nell'ignobile casa,
dove non avresti trovato il piacere, così come non l'avevo trovato io. Eppure, l'amore che volevi, io l'avevo da darti. L'amore che volevo, me l'hanno detto i tuoi occhi, stanchi e ambigui. Tu l'avevi da darmi. I nostri corpi si avvertirono e si cercarono. Il sangue e la pelle intuirono. Ma noi, turbati, ci eclissammo. Torna sovente e prendimi, palpito amato. Allora torna e prendimi, che si ridesta viva la memoria del corpo e antiche brame trascorrono nel sangue. Allora che le labbra ricordano e le carni e nelle mani un senso tattile si riaccende. Torna sovente e prendimi la notte, allora che le labbra ricordano e le carni. L'anima mia nel mezzo della notte è paralizzata e confusa. Fuori di lei si compie la sua vita. E attende la favolosa aurora. E anch'io, dentro di lei, con lei, attendo, m'annoio, mi consumo. Voci ideali e care, di quelli che morirono, di quelli che per noi sono persi come i morti. Talora esse ci parlano nei sogni e le sente talora tra i pensieri la mente. Col loro suono un attimo ritornano, suoni su dalla prima poesia di vita, come musica a notte che lontanando muore. Se per Itaca avvolgi il tuo viaggio, fa voti che ti sia lunga la via e colma di vicende e conoscenze. Non temere gli strigoni e i ciclopi o Poseidone incollerito. Mai troverai tali mostri sulla via se resta il tuo pensiero alto e squisita è l'emozione che ti tocca il cuore e il corpo. Nelle strigoni o ciclopi né Poseidone a sprigno incontrerai, se non li rechi dentro, nel tuo cuore, se non li drizza il cuore innanzi a te. Fa voti che ti sia lunga la via, e siano tanti mattini d'estate che ti vedano entrare, e con che gioia allegra, in porti sconosciuti prima. Fa scalo negli empori dei Fenici, per acquistare bella mercanzia, madrepore e coralli, ebani e ambre, voluttuosi aromi d'ogni sorta, quanti più puoi, voluttuosi aromi. Recati in molte città dell'Egitto a imparare dai sapienti. Itaca, tieni sempre nella mente. La tua sorte ti segna quell'approdo. Ma non precipitare il tuo viaggio. Meglio che duri molti anni, che vecchio tu finalmente attracchi all'isoletta, ricco di quanto guadagnasti in via, senza aspettare che ti dia ricchezze. Itaca t'ha donato il bel viaggio, senza di lei non ti mettevi in via. Nulla ha da darti di più. E se la ritrovi povera, Itaca non t'ha illuso. Reduce così saggio, così esperto, avrai capito che vuol dire un'Itaca. Sargisto pigemoia tinithaki,
Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Τους λεστριγόνας και τους κύκλοπας, τον θυμωμένο Ποσειδό να μη φοβάσαι. Τέτοια στον δρόμο σου ποτέ σου δεν θα βρεις. Αμένη σκέψη σου υψηλή, ανεκλεκτή συγκίνηση στο πνεύμα και το σώμα σου αγγίζει. Τους λεστριγόνας και τους κύκλοπας, τον άγριο Ποσειδώνα δεν θα συναντήσεις, αν δεν τους κουβανείς με στην ψυχή σου, αν η ψυχή σου δεν τους στείνει εμπρός. Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, πολλά τα καλοκαιρινά πρωιά να είναι, που με τι ευχαρίστηση, με τι χαρά, θα μπαίνεις ελιμένας πρωτοδομένους, να σταματήσεις εμπορία φοινικικά και τις καλές πραγμάτιες να αποκτήσεις. Σεντέφια και κοράλια και χρυμπάρια και έβαινους και ειδονικά μυρωδικά κάθε λογής, όσο μπορείς πιο άφθονα ειδονικά μυρωδικά. Σε πόλεις Αιγυπτιακές πολλές να πας, να μάθεις και να μάθεις από τους σπουδασμένους. Πάντα στο νου σου να έχεις την Ιθάκη. Το ψάσιμον εκεί είναι ο προορισμός σου. Αλλά μη βιάζεις το ταξίδι διόλου. Καλύτερα χρόνια πολλά να διαρκέσει. Και γέρος πια να ράξεις το νησί, πλούσιος με όσα κέρδισες στον δρόμο. Μη προσδοκώντας πλούτη να σε δώσει Ιθάκη. Η Ιθάκη σε έδωσε το ωραίο ταξίδι. Χωρίς αυτήν δεν θα βγαίνει στον δρόμο. Άλλα δεν έχει να σε δώσει πια. Και αν το χιχί την βρεις, η Ιθάκη δεν σε γέλασε. Έτσι σοφός που έγινες, με τόση πείρα, ήδη θα το κατάλαβες, οι Ιθάκες τι σημαίνουν.